In questa seconda puntata tratteremo sempre le liriche dei poeti partecipanti al premio Neruda. Marco Vescarelli, In riva un sogno. Marco Vescarelli è un poeta di Terni. Ha al suo attivo la pubblicazione di un libro riguardante la storia della mamma, Il sapore del ricordo, Lei alla mamma più, e i racconti di San Pellegrino. Lui è difensore della Nazionale Calcio Poeti. Marco Vescarelli, In riva un sogno. Fresca aria si insinua, con dolcezza mi sveglia. Scorgo ancora assiso i colori del sole, me li sento già addosso, in un caldo calore che mi asciuga il disagio e le angosce del buio. Poi la tiepida sabbia sarà mio buon rifugio. Gracidanti gabbiani, senza sonno né meta, a volar trepidanti, agognando una preda, legno scuro di bosco che tu vento osteggi, fammi ancora guardare oltre il cielo e gli ormeggi, saldi, forti, odorosi, san di sale, di sole, sì, spavaldi, protetti dai ruggenti marosi. Se mi affaccio curioso e traguardo oltre il ponte, vedo lento l'inceder, vele all'orizzonte, poi tu entri e la mano sul mio corpo appoggi. Fresca aria si insinua, con dolcezza mi sveglia. Sarà grigio anche oggi. Maria Antonietta d'Oglio, Sarò mare. Maria Antonietta d'Oglio è una poetessa piemontese, ha al suo attivo numerose partecipazioni a concorsi in tutta Italia. Sarò mare. Sarò mare, con i suoi sospiri ed i suoi profumi. Sarò il mare che parla, che urla. Si lamenta e grida fino a frangersi sulla scogliera. Sarò mare, tanto amato e tanto odiato, che parla alla sua gente e gli regala i suoi profumi, le lacrime, la vita. Il sole e la luna si specchieranno perché mare sono. Mai fermo, mosso, rabbioso, tavola, specchio, spuma, cuore, anima di vita. Si frangono gli ideali, si perdono i sogni, con sguardi leggeri in questo mare. Rimarranno parole brevi su spiagge bianche, da riempire e da scoprire. Sarò mare che va oltre le mie incertezze, le mie paure. E tu, due bracciate avanti a me sarai. Sarò mare se tu lo vorrai e se io vorrò, perché il mare è vita eterna, che vive oltre la morte, oltre noi. Sarò mare e ringrazio Dio, ma quale non so, di sicuro il mio, che oggi ci fa sentire l'onda d'arte e di poesia. Michele Gentile, Una finestra sul mare. Michele Gentile è un poeta di Ostia, ha al suo attivo una lunga serie di concorsi vinti in tutta Italia, organizzatore di festival internazionali per ragazzi e ha creato il progetto della Nazionale Italiana Poeti. Michele Gentile, Una finestra sul mare. Nelle vene scorre questo mare ed è tempesta. Tra le mani nulla mi resta di antiche preghiere, se non la testa di devoti orizzonti. Feroce la stagione dei ricordi, impugna l'elsa della memoria, bagna col sangue del tramonto chi non sogna. Naufragati sono i porti. Perdute ora le voci di tanti rimpianti, velieri alla deriva, stanchi di lune piene e carezze impazienti. Adorato mio mare, che inviti il cuore a salpare per pagane isole e invochi lontane aurore da consacrare alle rune. Sciogli queste catene prima che sorga il nuovo sole. Se maldestra la speranza tacerà, le gesta dei venti, eco divina da questa mia finestra Atlantide, ci sembrerà già molto più vicina. Michele Izzo, Il mare altrove. Michele Izzo è un poeta di Castellammare di Stabia, vive in Friuli, ha al suo attivo numerose partecipazioni in tutta Italia a concorsi vincendo molti podi e ha pubblicato la sua prima silloge poetica. Il mare altrove. Nessuno può capire cosa nasconde quell'abbagliante luce di stelle, mentre il vento mi spoglia i capelli dalle ombre della sera.
e mette in fuga i pensieri. Sembra vagare come un raggio di luna. Il silenzio del cielo, ma simile allo scoglio e il muto solfeggio della mente, con l'acqua che si aggrappa alla memoria e si accartoccia tra le dita, lascia un ricordo tra le pieghe, l'umida arena di color argento. E non so se a togliere qualcosa al mio paesaggio è l'assenza liquida del mare, col suo gioco di movenze, o l'onda che erutta briciole di schiuma. Ora che dal mio esilio volontario milioni di nuvole mi attraversano gli occhi, come gabbiani silenti, non tace l'urlo della riva. Mi resta nella testa il tacito abbandono, negli occhi azzurri di mia madre, sospesi nell'attesa del ritorno. Sotto l'asfalto quotidiano ha lasciato un'impronta il profumo del sale. Attestato di gran merito, Marco Vaira, Mare Nostro. Marco Vaira è un attore e regista teatrale, al suo attivo numerose partecipazioni e podi in concorsi in tutta Italia. Mare Nostro. Pochi pensieri, in un fazzoletto dove asciugare lacrime versate per troppo amore e un sorriso da ricordare. Inseguivano la libertà ascoltando il garrire dei gabbiani. Sognavano spazi senza confini, trovando morte sulle rive di terra lieve. Intanto sale l'onda, rovesciando la speranza e riversando vite nell'azzurro mare, dove il sole scompare agli occhi che s'accecano. Si allungano le mani trascinate verso il fondo, sono in cerca di un appiglio, tra le acque fredde del Mare Nostro. Ora è solo indifferenza, che traspare nelle nostre coscienze, mentre giudicano senza capire che chi scappa da violenza e guerra cerca un sole che possa nuovamente dar luce alla loro vita. Sono mani bianche, mani nere, mani sempre e comunque mani di bambini, di donne e uomini senza più memoria per troppa paura, senza più presente per troppa violenza e senza più futuro per troppa morte.